Devo dormire, devo dormire, io devo dormire un po', i coppi, i coppi, i coppi, i porca mia! Oh no, siamo in casa della nonna di Alex, quella vecchia porca, incredibile! Sì, una roba ragazzi pazzesca, intrappolava il postino per poterlo baciare! Comunque, per fortuna siamo arrivati noi perché questa notte si annoiava, eh? E ha invitato anche nostra nipote, che è quella donna lì, la madre di Alex! È tutto un inciucio strano nella famiglia di Alex, ragazzi! È in carne d'ossa, aiuto! Sì, sì, è proprio lei Senti, quella è la nostra mamma! Che schifo, è la mamma di Alex Madre mia è più brava Questa è da amici miei e basta Però sta dicendo alla nonna che tutti noi ci siamo comportati male Che abbiamo fallito il compito in classe Porca zozza E la nonna risponde ridendo come una matta E dice non ti preoccupare Così Tua nonna Alex è un tipetto Ma Lai, non è veramente un po' pazzo, sinceramente Sì, sì Allora, vediamo che cosa ci chiede di fare Dice di andare giù E già qui non è che ci ispira andare nello scantinato della nonna, eh Vediamo i disegni di Alex Ah, fai i compiti Ma quello sono io, guarda E il padre! No, è Alex È Alex quando faceva il Boy Scout Vedete, col cappello da pescatore Oh, tutto elegante, che carino È bello Però noi dovevi andare via Quando facevo il Boy Scout Avevo un polpaccio enorme, schifoso, gigantesco E me lo mangiavano gli scogliati Non mi interessava saperlo Ma io ti prego, puoi guardare qua I cuscini che sono di piombo È tutto rinforzato Nonna ci trattava male, però Sa che il cuscino di Alex deve essere così Per reggere il peso delle sue grosse polpaccioni È un cuscino rinforzato! Andiamo a vedere Dov'è questo scantinato della nonna Eh, così riusciamo a sistemare la casa E la facciamo stare tranquilla Eh, i compiti sono importanti per lei comunque Ma capito? Ma è inquietante La tappezzano ovunque Vabbè, perché Alex è stupido E non se lo ricorda, capito? Così invece È vero, non me lo ricordavo mai Eh, se lo puoi dimenticare Ciao nonna Vediamo cosa legge la nonna L'oscurità è caduta Belle letture serali, eh, per nonne Dobbiamo riempire il generatore Che anche lei ha in casa, a quanto pare È una moda questa qui di tenere il generatore in casa Perché chi abita in campagna C'hanno la corrente così Soprattutto mia nonna Tua nonna Hai bisogno di una mano? No, grazie, no, grazie Ho fatto da solo, grazie Adesso, a quanto pare, dobbiamo dare la medicina alla nonna Perché altrimenti lei le parte il crimine, ragazzi miei Eh, no, allora bisogna darle sempre la medicina Vai a nonna Prendi la medicina Le sale la voglia di c***o È incredibile Quindi Cosa succede? La medicina è la tema, bada Famiglia di Alex, ragazzi miei Questa cosa qui l'ha passata alla mamma E la mamma l'ha passata a lui Quindi è un cassino Perché Lei ha la medicina qui Vieni qua, in salotto Qui? Da questa parte Vieni giù nel televisore Vieni alla tv Don tuorri nonna Ci abbiamo tutto quanto quello che ti serve Per farti passare quelle strane voglie Ecco qua Tieni, eh, nonnina Te Mangia la tutta Manda giù Tieni il bicchiere d'acqua Te Oh, grazie Ora potete guardare la tv Però poi dovete studiare, eh Io invece me ne vado a dormire Pensando al postino È caduta Nonna Effetto collaterale dell'aria vicina Oh, nonna dorme sotto le scale Nonna dorme sotto le scale Cosa? Sotto le scale? Ah, qui Oddio, vedo là Si vede un braccetto È entrata qua dentro, nonna Ma che terrore Non entriamo Ah, che si è chiusa dentro, eh Mamma mia, che nonna Iaiaiai Sono stato Cazzivo, cazzivo Mi dai uno sculacione Cosa? Cosa? Che schifo Ma perché? Ma è della nonna Che ti sussa Come si dice? Eh, che ti sussa Pervertito Attenzione ragazzi Ci sono le tv news Eh, alcune pillole No, no Sono state Lasciate Tipo Scappare in giro, no? E sono state vendute Per sbaglio E contengono del veleno E potrebbero drogare La persona No, no La mia nonna Anzi no Mia nonna Tua nonna Tua nonna Nonna è stata Tutta impazzita ora State attenzione Perché i sintomi Di queste pillole Includono Occhi rossi La persona Sbattata la testa al muro E azioni pericolose Come succhiare il c***o Nonna Stragatto Devi averne Sgraffignata qualcuna Anche tu Eh Incredibile ragazzi Incredibile Allora Andiamo Ce ne sbattiamo le palle Quindi a quanto pare Noi andiamo a dormire Non ce ne frega nulla Diciamo Fare i compiti Tanto eri vecchia Nonna Crepa Non ce ne importa nulla No Io mi dissocio Da questo pensiero qua Perché le nonne Sono un bene prezioso Ragazzi Anche e non solo Perché vi comprano Le storie da eroi Il nostro nuovo libro a fumetti Cioè se vostra nonna ve lo compra Che tra l'altro qua c'è un finalone Strappa lacrime Cosa succede? Dobbiamo fare i compiti? Vediti La nonna Siediti per coppire Siediti per coppire Leggi le storie Leggiamo le storie Dei eroi Voi invece ve le fate comprare Via qua Che c'è? Guarda Guarda Nonno Nonno Non è preso male Ragazzi Malissimo Ha la sua arma terribile in mano La ciabatta No era il suo Giocattolo Del postino Quello eh Allora dice Rispondi al telefono Prima che la nonna Si svegli Dormi per essere concentrato Mangia per essere pienotto Studia quando la nonna arriva Riempi il generatore E bevi l'acqua E la madonna Quante cose Dobbiamo vivere alla grande Alex mi raccomando Concentrato eh Concentratissimo Lion Io sto facendo i compiti Adesso Ma vedi dobbiamo usare La lampada quella lì da studio Sì Per risparmiare l'elettricità Quindi io devo spegnere le luci grandi Abbiamo fame e sete Andiamo a mangiare e bere Andiamo Andiamo Dov'è là il mangiare e bere? Di sotto In cucina Tutto chiuso qui Non ha delle palle Non ha succhiante Non ha forte Non ha potente Ma che abbiamo fame Per favore Sinistro vai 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 Qui Oh io sto morì de fame Sono morto No Ma perché si è morti tutti così? Scusa ma come è? Si è morti de fame Take two Secondo tentativo Stiamo facendo i compiti Quelli di Alex sono tutti sbagliati Adesso arriva la nonna ti Non è vero Due più due fa cinque Adesso arriva la nonna ti Disendagli un pisellino sul quaderno No Anna Io sto copiando da te Allora ragazzi questa volta abbiamo preso dei biscottini E delle pozioni di invisibilità Per cercare di fregare quella vecchia Probabilmente ci riusciremo eh ragazzi Adesso bisogna concentrarci Io non la temo quella nonnina Allora dobbiamo riuscire a rispondere al telefono Prima che la vecchia si svegli Secondo me quella è la cosa che ci farà vincere eh Quindi Eh ma uno deve rimanere sempre giù allora Eh Oh no Eh ma quello muore Sarà stregato Sarà quello che dico io Venite con me Con calma eh Lion dobbiamo spegnere le luci Perché così il generatore si scarica meno in fretta Ok ma hai visto quanto in fretta scende la fame eh Eh infatti anche l'acqua E anche l'energia perché devi dormire Eh ho capito ma eh Così ci prendiamo il K È incredibile eh Spegniamo tutte le luci va bene Spegniamo anche qui così rimane buio Mangiate che ho cucinato Mangiate e bevete Ok così ci refiliamo Ma dobbiamo anche dormire ragazzi miei Perché stiamo finendo l'energia eh E anche velocemente Eh non correre però eh Perché se corriamo finiamo più in fretta l'energia Oh controllo la benza la benza Ce l'abbastanza? La metto Ok Ma sapete dov'è il telefono voi? No però Eh stiamo stanchi ragazzi Siamo molto stanchissima Vai se no si oppusca tutto Lo so lo vedo Lo vedo che si offusca tutto C'è un lettino libero Corri prima che arriva la nonna Sì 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 sono 4 Ok ok Non ho il telefono Eh no Alex vai a rispondere corri Vado io vado io Hai bisogno di me i coppi Arrivai la nonna No devo dormire Devo dormire io Devo dormire un po' I coppi I coppi I coppi Quindi la nonna la buggeriamo ragazzi Siamo immortali Guarda come ci guarda Nonna stiamo facendo i compiti Guardi sotto Donnina Allora Adesso dobbiamo soltanto stare vivi comunque Di base quello è l'obiettivo Soltanto che elettricità Acqua E telefono E anche dormire Dobbiamo farli Perché non si rifillano con i biscottini Che abbiamo scioppato Quindi è un bel problema Eh ragazzi Però ce la possiamo fare Sai cosa possiamo fare? Possiamo dormire di continuo Non è una buona idea I compiti non li dobbiamo fare Quando lei non c'è No però E più che altro facendo i compiti Ti stanchi molto Apure E' stancante Siti brutto Allora io ho dormito Ma dormire ti fa scendere la fame Molto di più Io ho dormito ragazzi Sono bello dormito adesso Io ho fatto gioco a cucinare Ragazzi la sete e la fame Stanno scendendo vertiginosamente Ma proprio troppo Hai un fortuna di biscotti Il problema è che bisogna bere Allora stregatto Mettere benzina veloce Faccio subito Ad ecco E no Non ti fermai Riempi la benzina Non rompere le palle Hai capito bene Non ti preoccupare Bravo Io sto vicino al telefono La mia sta cucinando Ok Io ho bevuto E ho pure mangiato Il mangiare mi ha rifillato completamente Adesso Ritorno di sopra Perché secondo me È il momento di fare Un'altra piccola breve dormita E ho anche il sospetto Che Il telefono Stregatto E Alex Che risposto No sta arrivando la vecchia Sta arrivando la vecchia Ripeto La vecchia Usate la visibilità Se è necessario Le visibilità Anna non mi dire Che ti sei fatta accodare Mi ha preso Anna sei un'idiota Anna fai schi Anna Porca mi sei Cioè ma ma Le visibilità sono poco Ho capito Ma non l'hai usata Perché pisci Tu pisci Vai nei posti Pisci Quello vai Mi hai dimenticato di comprare Hai un amico mio Tesoro Sei rimasto Sono su Ma mi state prendendo in giro No Lion Io ero invisibile Ma Ma Pavo Coltellato Mi stai dicendo Che l'invisibilità Non funziona Ti giuro Che l'ho visto Lui era invisibile E stesso per terra Benissimo Vi odio Siete veramente stupidi E inutili ragazzi miei In particolare Stregatto e Alex Inutili Però ti teniamo compagnia E ti aiutiamo Per sconfiggere la donna Sì sì Che grande aiuto Che mi dai Tanto non sappiamo Che sei tu l'unico Che può farcela Mamma mia Fammi alzare Va che qua Se no La nonna mi coda Cos'è? Ma basta Basta No Ma vaffan... Ma vaffan... Porca zozza Ma non è possibile Torniamo di nuovo Cioè però ragazzi Non si può fare Questa vecchia È troppo potente Cioè io sta vecchia La odio eh ragazzi Adesso proviamo Il tutto per tutto Spegniamo tutte le luci Dentro casa Vaffan... Ah no No Respira Prendi aria Non ti preoccupare Andrà tutto bene Noi cuciniamo per te Intanto Grazie Io riempio Avrai un pasto caldo Caldo sotto tutte le mie manine Adesso si Io non lo mangerei Adesso si Che Sono contento Spopa di passate Per te Va bene Voi che volete Però se moriamo Dobbiamo morire Dopo aver usato Tutte le pozioni Di invisibilità Tutto quello Che abbiamo Non moriremo mai Lei non ci vedrà mai Io sarò Perennemente invisibile Sta vecchia Che abbalorda vergognosa Abbiamo guardato Che è successo? Quando spiene bellissima Le do un puglio in testa io A questa Quella è la nostra Volontà di acciaccarla Capito? Alex Tua nonna è veramente una No ma è una brutta donna No è una vecchia P***a Ecco qua Sì Hai capito bene Quello che ti ho detto Ho capito Poveria Adesso ti mando un'email Al suo indirizzo email Vecchia No non ce l'ha l'email Vecchia nonna di Alex Che ho la gmail.com E le scrivo lei Signore è una grande No dai che poi lo fa veramente Eh No lo faccio io Lo faccio io Gli lo mando proprio io Questa email Di cattiveria Perché ci rovina La giornata qui In questa modalità Super difficile Oh Lei non ti posso consigliare Di riposarti Sto abbastanza bene Grazie Ok Il tavolo è pieno di cibo Quando avremo fame Siamo a posto Ok Spengete tutte Le luci Ma anche solo queste Del soggiorno mi sa E la cucina pure Ok possiamo andare sopra Vengo anche la cucina ragazzi Vai spegni tutto Sì Siamo al buio Riposati Mangiati Bevuti Va Meglio di così Ragazzi miei Potremmo essere soltanto Tre metri sotto terra Quindi Impegniamoci eh Allora Qua Sì Una dormitina rapida Tanto è già buio Il telefono Eh non si Non ce ne frega Sta arrivando la vecchia ragazzi A studiare A studiare Ma come ti studio Ma stregatto è arrivato tardissimo È arrivato ultimo Ma cosa fai brutto idiota Ma cosa fai Ho messo il generatore fino all'ultimo Perché io mi sto impegnando Ma cosa stai dicendo Che l'ho fatto io Il generatore È abbastanza È abbastanza Oh Oh Avevo trovato il giocatore Cosa stai rispondendo Come ti permetti Dittene Quattro Ma sei un mostro orribile Se fai schifo Tu una nonna Ma coce l'hai No Orribile Ma questa cosa c'entra Scusa eh Non è che chi non ha una nonna È cattivo Cosa stai dicendo Ma è perché non la merito Ma non meriti neanche la vita Non meriti Sei un infame Su Roblox Eh ragazzi miei Ma lui è infame anche fuori Eh però fuori non diamo giudizi No questo è vero Scusate Schifoso Adesso faccio una dormita veloce ragazzi E direi di iniziare a rifillare il tutto Perché qua sono già sicuro Non è andata bene più che altro Perché i biscotti per cibo ce l'abbiamo Ok andiamo a bere E poi di sotto c'è anche un pasto caldo Guarda stai zitto eh Stai zitto eh Inutile Inutile Ma non ti vergogni Tantissimo Mi dispiace Hai pure provato a giustificare le tue azioni Hai pure provato Mangia un biscotto Bravo Mangia tutto Ma Anna è nel video Perché da dieci minuti non parlava più eh No sono qui Brutas Sono iperconcentra Allora senti No fammi sentire Io prima sono stata la prima a morire So concentrata capito Non ti voglio mollare da solo Ok ok allora io sto risalendo Guarda il tuo generatore amico Bravo Stai recuperando punti Alex renditi utile o ti caccio via Io sono qua dietro di te che se arriva lei Colpisce me e non te Va bene Mi sembra Mi asserò il generatore Faccio una dormita veloce io eh Ditemi se arriva per caso Quella vecchia Ok tranquillo Anche tu Anna dormi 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 Oh no Il telefono I compiti No i compiti Bisogna fare i compiti ragazzi I compiti I compiti perché qua Ma Anna è dietro la vecchia No Anna Anna era invisibile Mamma mia Mamma mia Anna Se non ti vede ce la fai Se tu sei invisibile quando lei non è nella tua stanza ce la fai Ma ma che tattica Top quality performance Anna È visto? Prova con l'asciugamano Raga mi si è tirato sulle maniche Mangio subito un altro biscotto io eh Immediatamente No no raga alzatevi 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 Il telefono raga bisogna rispondere Zitti eh Ah è stregato al generatore immediatamente veloce Vado subito corro Che cos'è quella cosa? Silenzio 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 Cos'è successo? Sì si è staccato I compiti i compiti i compiti Divento invisibile sono divenuto Mi ha superato infatti la vecchia La vecchia sta andando a codare tutti voi Faccio il compito Alex è morto Alex è morto Sono morto io No Ma perché non hai usato la pozione? Perché è uscita sulla porta Cosa? Cosa? No sono io deficiente Scusa Cosa? Cosa? Però io un mostro Cosa hai detto? Non farti distrarre da me Scusami Perdonami Poi me ne dici tutte Io non ti dico niente Io non ti parlo mai più Io non ti voglio più vedere Riffillato il generatore però L'acqua Lion L'acqua Lion L'acqua Fratelli miei Mi sa che Alex Ma non è Non è rifillato Ci metto io Ma aveva detto che aveva rifillato Non ha rifillato niente mi sa No io l'ho fatto Ma ora è da rifare Non è vero Non è vero Non è vero Che schifo Che schifo Non ci posso credere Stregato che hai fatto questo L'ho rifillato io Lion Non ti preoccupare Stregato sei un essere Immondo E magari Guarda vorrei sparire Infame Lion Non ti preoccupare Stiamo andando benissimo Sono le 11 Fino a quando dobbiamo sopravvivere Non lo so Molto Stregato sei Fai bei sogni Senza di me Stregato Stregato Ditene 4 Vai schifo Io non ho parole Perché sei un ratto Un ratto Sei veramente un ratto Il telefono No no Arriva la vecchia Corri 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 I compiti I compiti Ma il telefono ragazzi Dobbiamo rispondere No è Se lei si sveglia Pazienza Perché mo se ne va Quindi il telefono serve solo per svegliare la vecchia Capito Esatto Se tu rispondi in tempo Lei non dovrebbe alzarsi Ma fino a quanto dobbiamo sopravvivere No è impossibile Lion Devo andare a bere Per forza Corriamo Eh vai a bere Vabbè adesso non telefonano più Tu stai zitto Che hai perso ogni diritto Sei un infame Un bugiardo sei Il generatore a 40 Provo Sei zitto Sei zitto Ma parliamoci chiaro Chi cavolo è che chiama A mezzanotte Raga io non vorrei dare una notizia no Cosa Ma abbiamo finito le benzaine Ma come Non ce n'è più Ma che c'è a dire Ma non è possibile Ma sta vecchia è fuori di testa Scusami eh Cioè fino a che ora dobbiamo sopravvivere E non abbiamo nulla più Magno qua Beh io ne ho paura Bevo qua Ma abbiamo finito tutto Non possiamo sopravvivere più eh ragazzi Magari fino alle 1 e basta Dopo dobbiamo andare a dormire Dormiamo per sempre Ma poi la nonna dorme Magari le dobbiamo dare una botta in testa Non so Eh magari la dobbiamo Non lo so Aiutarla a metterci a dormire La tramortiamo Chiamano la polizia Che la portano via Ma non è che magari Se rispondiamo noi al telefono Abbiamo vinto Ma no Stregatto ha risposto Ma nessuno ha vinto Stregatto dice bugie Lo sai Che dice che non risponde Ma non fa nulla Non dovete fidarvi di me L'infamia Poi abbiamo spento tutte le luci E abbiamo rovinato tutto Perché non si vede la ciotola No La vecchia Si è svegliata Se si vede Corri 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 Anna dove sei? No Qui Ok Io sono tentato di mettere Eh ma il telefono smette di squillare Non appena la vecchia si sveglia Io devo andare a bere di nuovo Ma com'è possibile? Pure io Ragazzi questa vecchia è insuperabile Io non so come si può fare Ma beh quanti compiti dovete fare? Ma scusami eh Ma se noi abbiamo spento tutte le luci In questa schifosa casa Perché il generatore Si sta continuando a svuotare così È la luce dei compiti Ma no Non dovrei ne spiegare nulla L'arice Guarda guarda È quasi vuoto eh qua No è finita Non è che ci stanno altre taniche È finita fratello È finita È finita No la linea è finita Com'è possibile? È finita Vediamo un po' d'acqua Moriremo Moriremo male E abbiamo pure speso dei buoni soldi Per comprare questi biscottini E queste pozioni di invisibilità Che si sono rivelate totalmente disutili Invece E ne è detta tutta In realtà non è vero Perché i biscotti a me stanno aiutando un botto Perché non tocca cucinare Ecco la Ecco qua Non c'abbiamo corrente Una porca miseria E non possiamo fare i compiti E ora moriamo Così eh Perché non vediamo Non vediamo i compiti Come li facciamo Ma non è che l'abbiamo rifillato troppo spesso? No Era quasi vuoto ogni volta Vado a dormire io eh raga Che non vedo nulla Ma non c'è un nascondiglio Qualcosa? Tu stai zitto Che sei morto e basta Sei solo morto Non serve nulla La tua utilità non c'è in questo video Qual è la tua utilità in questo video? Consumare meno ossigeno per tutti voi Sta cercando di giustificarsi No No Era per ridere Non fai ridere Fai piangere Fai Hai capito? Fai piangere Alex diglielo un po' Fai veramente piangere Tu faresti piangere anche i bambini più felici del mondo Con i regali nuovi Tu li faresti piangere Piangono Arriva la nonna Sì sì ma noi Stiamo a fare comunque i compiti Infatti ma allora cosa serviva la luce? Ah perché ti stanchi più in fretta No mi sto stancando un casino Sono stanchissimo adesso No no nonna ti prego nonna Vecchia bassa Vai a dormire È andata eh raga Vado a dormire Ho mangiato un biscottino ragazzi Ho mangiato un biscottino Ripeto Un bel biscottino ho mangiato eh Hai fatto bene È buono il biscottino Sto dormendo Ma non mi sta rigenerando Ma l'energia non sale No dai Dai moriremo Io non ando a bere Anch'io devo andare a bere Alex Andiamo a bere Ti metto un pochino ma poi sale Tranquilli Ma vedremo sfocato per tutto il resto del video E mi sta di sì Ma perché sei troppo stanco Questa è tu nonna Alex È proprio una scrofa Fatelo dire Ma perché non si faceva i cavoli suoi nonna Mamma mia Perché non è andata al ritrovo Di Međugorje invece Sto morendo di sete No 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 anch'io Bevi bevi Bevo bevo Per un secondo Bevo bevo eh Ho bevo bevuto Ci sono ancora dei pasti pronti Se li vuoi Mangia Mangio io Va bene Devo tornare a dormire Perché mi sta di nuovo scadendo Mamma mia non ce la faremo mai Stavecchia È mai invisibilità eh Sono le due del mattino ragazzi Dobbiamo arrivare chissà Magari fino alle cinque Cioè è impossibile È impossibile È durata in infinità Fino alle tre Le tre Le tre E la nonna collassa Mamma mia come siete lenti raga Dai sicuramente così Alle tre del mattino È che è quasi vinto Ok ok Sto dormendo eh Ho chiuso la porta per rallentarla un po' Va bene Va bene Stiamo dormendo tutti? Sì stiamo dormendo Sì Ricordate che Come scendi la sete Il telefono Il telefono Oh no S'è svecchiata la vecchia E non è finito però No è finita No vabbè È finita per noi La stiamo sopravvivendo bene La stiamo domando la vecchia La teniamo impegnata eh Non vedo più un cavolo Neanch'io Ma proprio niente Mi sto addormentando in sulta Ok è andata via Via A dormire di nuovo A dormire Vecchia malefica Ricordibile Stregatto sei un inutile Io mi arrabbio con te Basta Ma a me ti spiace tanto Si sta a svegliare la vecchia Un'altra volta eh C'è sto andando C'è sto andando Al telefono stai correndo Ma Alex è troppo lento Sì ma non ce la farò È troppo lento No Alex sei un chiappone esagerato Maledetto Sono un gran chiappone Arriva Arriva la vecchia Sei invisibile Io però correte Sono andato Sei invisibile anche tu Anna No la sete Lion la sete Stop No è finita Ma non viene la vecchia È morta Cosa è successo Dov'è andata Sto andando L'ho invisibile Non me ne frega nulla Ma io sei un eroe Sto morendo di fame e di sete Mangio l'ultimo biscottino La vecchia mi è passata a fianco Sta lì Mamma mia anche a me Mamma mia Ma io sono invisibile Ok ok Ce la possiamo fare Siamo duri Non vedo una mazza Non vedo proprio una mazza di nulla Ragazzi miei Io ando a bere Lion è finito Perché sono ancora le tre Non lo so Vecchia maledetta Vecchia Porca Porca Sporca vecchiaccia Niente ragazzi Non è possibile Però Siamo contenti Del traguardo Da noi raggiunto Secondo me È un ottimo traguardo Cioè siamo stati bravissimi Così ragazzi Secondo me Non si poteva fare Quindi io sono lieto Cioè Siamo tutti lieti Comunque Alex Tu sei stato bravissimo Cioè tua nonna Io non voglio dire altre parolacce Perché No non ne voglio dire più Ma tu non sai Che sua nonna Ha fatto preferenze Perché lui è ancora vivo No eh E certo Come ti per È fuori Ma è abbattuto Ma è abbattuto Vuoi vedere Vattene Immediatamente fuori E tu stregatto Non mi far parlare di te Non mi far iniziare A parlare di te Brutto Bugiardo Che non sei altro No no L'ha sempre detto Che mi udiamo Che c'è Anna Alex Se n'è andato anche da qui Non puoi più parlargli Ma fidati che Non ci volevo parlare Con Alex Io non era proprio Nei miei interessi Parlare Né con lui Né con stregato Stregato fai schifo Sei peggiore Della nonna di Alex No così tanto Grazie ragazzi Per aver assistito A questo video Nonostante fosse così difficile Voi siete arrivati fino qui E vi meritate un bacio da stregatto Fai quello che devi fare Un bacione a tutti Scusate se aveva fatto schifo Spero di no Per oggi Grazie di aver guardato E Lion out Da Go Ciao!